L'Imitrofa Per interrompere ogni speranza di riavere quello che distinguevo in te e che da capo adesso provo interiormente. Dammi un motivo per sverstirmi delle tue memorie, ma non permettere che sia il mutismo a farmi male. Siamo estranei tu e me stesso. Sei un'aliena, un'invitata che non desidera e che non reclama più che un giaciglio. A volte. Che cosa posso fare se non arrendermi? Ma io vivo da solo.